Cos'è che è caduto dall'altra parte, Dio? Dio cane! Vai in mona, cortesia, simpatia, porco Dio, vai il casino! Vaffanculo! Vaffanculo! Se io trovo quello che mi ha fatto innervosire Dio cane, che do un pugno che spacco la testa. Dio cane! Maia di Dio! Porco Dio! Dio cane! Dio porco! Dio cane! E non si riesce a capire un cazzo! Dio porca madonna di Dio!